ci sei? ci sono 20 accenno destro e sinistra 4 subito destra 3 10 5 4 3 2 1 vai accenno destro e sinistra 4 subito destra 3 e 100 sfiora a destra per sinistra 6 sfiora per sinistra 6 100 sinistra 4 più sconnessi 30 stacca sul per sinistra 2 e gira sporca stacca sul per sinistra 2 e gira sporca 30 vai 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 sinistra 5 stai a destra 20 al cancello tornante destro tornante destro e 50 vai vai stacca tornante sinistro vai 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 10 alla casa destra 3 in uscita 4 vai 4 in uscita 50 sinistra 5 in destra 3 più non tagliare destra 3 più non tagliare accenno sinistro accenno sinistro a destra 3 scende e attenzione stacca sinistra 2 e gira sporca in destra 3 più 3 più vengi sinistra 2 molto sporca 2 più molto sporca vai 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 a morire sinistra 4 non voglio da 3 vai 3 quinto in destra 3 stacca destra 3 vai cento a pista vai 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 non voglio da cartone destra 3 più in uscita c'è il 3 più ci stacca destra 2 lungo storica lungo sporca lungo storica 20 Vai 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 Destra 4 meno Destra 4 meno Destra 4 più E 100 a pista 100 a pista E va dentro e sinistra scelte Ai figli destra 4 Attenzione Destra 4 100 sconnessi Attenzione si sente sporca Attenzione Destra 6 50 Attenzione stacca Destra 2 vai Destra 2 vai Giuseppe vai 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 Geno sconnessi Attenzione Destra 6 non va Il destra 4 meno lungo Attenzione gine 3 Attenzione Vai Sistra 7 Sistra 3 lunga Occhio 100 Vai Attenzione figlio Sinistra 1 per destra 1 vai Vai sinistra 1 per destra 1 vai Occhio Vai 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 50 Unistra 5 E 150 Destra 6 Concentra di 50 Al rail Stacca sinistra 4 Destra 4 lunga Non tagliare Destra 4 lunga Non tagliare 4 è 50 Al palo Sinistra 3 più Attenzione 30 Destra 3 E subito Sinistra 3 Occhio Il terreno Unistra 3 Destra 4 Vai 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 150 Attenzione Attenzione Sistra 3 più Stai a sinistra Attenzione 150 100 Scusa Destra 3 lunga 3 lunga Per sinistra 3 più lunga Ministra 3 più lunga Occhio Il terreno Sono 3 più lunga Destra 4 Destra 4 Di sinistra 4 Più 8 20 Arrell Sinistra 3 più 3 più Sinistra 4 lunga Destra 6 lunga Arrell diventa 4 6 lunga Arrell diventa 4 30 Sinistra 4 lunga Lunga Attenzione 4 lunga Lunga In destra 3 lunga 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 Occhio Lunga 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 100 100 Attenzione Occhio all'acqua Attenzione Destra 3 meno Occhio all'acqua 3 meno 20 Destra 6 20 Arrelli Sinistra 4 Lunga Lunga Sinistra 4 lunga Lunga In destra 3 Vai E subito Sinistra 4 Subito Sinistra 4 Vai 50 Sinistra 3 Stai a destra Destra 6 40 Attenzione Attenzione Stacca sinistra 3 Non tagliare Subito a destra Due Due tempi Due due tempi Vieni là Vai Destra 5 40 Perfine Trova Sinistra 4 Meno lunga Vai Perfine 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 Grazie a tutti.